Sassi che si gioca in due, ci sono gli indizi No, vizio Dai, fai, dai Questa è l'opera? Ah, non lo posso Mi dice l'incipatto? Questa è l'opera? Questa è l'opera? Questa è l'opera? Ora si vede l'opera Si, religioso Sì, persa Dai, dai Non so, non so Non so Non so Si, scuola Non so Non so Questa è l'opera L'opera Prima via! Prima! Voi raggiungi! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.